Musica Musica CON QUESTO BALLO! Qui è il commissario Auricchio? Qui è il commissario Auricchio? Che facciamo? Non vale lo stronzo, sono il commissario Auricchio! Di che commissariato sei? Ribadisco che sei uno stronzone e sei pure Ricchione! Mi si vuole che mi muordi se abbiamo una faccia da ebede! Questo mi stai dicendo a me! Balliamo! Balliamo! E' da bozza! Ballaci tu! Parlaci tu! Ma fuggiremo! Non è il cielo mister! Ma fuggiremo! E com'è che a te fuggiremo sempre tu? Siamo fuggiremo niente! E' da che te! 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 Che c'è? Che c'è? Ma maledetti! Funzione! Ma se io mi ingrazzo diventa un brusco diventa! Drowned or fight! ню di essere conf beep! Adesso mi ricordo! Perchè C'è la palida che non perde! Anderaspogno la roba bene con me! Anderaspogno la roba bene con me! C'è la valida che non perde! a te nemmeno il volo volare il volo eh, non suona se l'ha rotto eh sì, se non suona vuol dire che è rotto, no? eh, e allora, se è rotto, bussa bussa come cavolo è che a te funziona sempre il cambio non deve mai suonare niente se lo sto anzolio sei quell'e 19 verga, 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 verga lo metto a ballo che c'è? ah, te sei sempre in mezzo come il giovedì le ore subito di sotto disgraziati maledetti inetti Grazie a tutti.